Buonasera Ciao Ignazio Ciao Gris Gris E dai pure tu Ignazio Smettilo ogni volta con questo nome Gre Sì è così semplice Jessica ti fico due di da negli occhi Welcome to the Boschetto Show From Miami, Florida And Miami, Florida Florida, Miami, United States Wow che bello Ecco perché parlavano in inglese Comunque lo sai che ora è qui in Italia Te lo dice Grisim? Le 4 e 45 Eh sì Ancora su Suda si è il tonario Sì perché siamo andate a ballare Miscialam Cioppunais Abbiamo fatto successo Ma chi c'è a tavola con te? E ci fai salutare i ragazzi Ciao Barbie Ciao Betta Io rispiero Ciao Pieruzzo Ciao amore mio Amore suo Ciao amore mi manchi Elisa Buonasera Buonasera Ciao Gianluca Ciao amore mio Molto sei bello Molto sei bello Amore suo E' bello And here is Ignazio Boschetto Che mangio cornetto Cadolette Si pisciando a letto Ignazio ma che dici? Ma che cosa dici? Pazzo Ma che sembra il caso di dire queste cose al ristorante? Ciao Ciao Aspetta che ci dico io Aspetta che ci dico Vieni qua Привет caravastane Привет Caravastane Che boi mi buce invece non mi esti? Che è Ignazio che dici? Che hai detto Piero? Non si capisce niente Sono impazziti No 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 Per provare Per provare Caravastane C'è un grande amastai Ah comunque Ignazio Ti vogliamo chiedere una cosa Ci vuoi vedere il gioco del cucchiaino Che troppo nice Per favore C'è un grande amastai C'è un grande amastai C'è un grande amastai La coppa La coppa Bravo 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 Ignazio Bravo Bravo Gravissimo Zucchetto Zucchetto Io andavo con la curigui Ignazio E basta con queste braccia Eee Forza Contieniti Per favore Ce lo passi Un attimo a Gianluca Grazie I'm Gianluca Ce soy Gianluca Oh Gianluca Senti una cosa Fai un'intervista a Ignazio Si infatti Ti chiedi che cosa Mi ha detto stasera Però in inglese Ti chiedi di rispondere In inglese Vediamo se lo sa Ok In inglese In inglese Ok Ignazio Cosa hai mangiato Questa sera What did you eat tonight? I ate so much meat A lot of meat I think I ate An entire vacca An entire vacca Vabbè dai Fai l'imitazione Della mucca No Ma quale è la mucca Di tutti gli animali Vediamo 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 Vabbè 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 Qua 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 Ma dite la verità, ma non è che siete ubriachi? Infatti, Gianluca, siete ubriachi? Siete ubriachi? No, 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 no. Assolutamente no, ma che ci fai ancora a svegliare? Sono alle 5 meno un quarto. Che ci faccio ancora a svegliare alle 5 meno un quarto, l'ho già detto, Ignazio, siamo andati a ballare, Gracie, perché tu sei in America e sei al ristorante e io vado a ballare, ok Gianluca? Va bene Gianluca, shh, calmati. Siete sicuri che non siete ubriachi? No, no, non siamo davvero, stiamo scherzando, siamo in compagnia. Sè, sei in compagnia, in compagnia di chi? E comunque non ci credo che non siete ubriachi. Ma come non ci credi? Cosa è successo? Una pregunta è successa. Fidati, ci divertiamo, perché l'unico... Non è l'unico modo per divertirsi e ubriacarsi, ci sono tanti modi per divertirsi. Avevo San Bello Grillo. Ma ci abbiamo, cap, beviamo solo acqua frizzante. Acqua frizzante, assolutamente. Guarda, acqua frizzante. E un po' di caffè. Credimi, davvero. Non beviamo noi. Dai, Jessica, calmati. Il volo beve solo acqua frizzante. Va bene, dai, è vero, avete ragione. Solo acqua frizzante. Fai un sorriso. Marco Man, voglio... Allora, qui, indovinate che c'è? Ora vi passo un ragazzo occhialuto. Pielo ballone, pieno ballone. Pielo ballone, l'occhialuto. Passamelo un attimo. Passami, passami, vi faccio un video. Ciao, amore mio, mi mancano le tue labbra. I love your lips. Ce la fate l'imitazione dei brasiliani, che sei troppo nice. Sì, sì, troppo nice, figlioli. Fofoco decio come a Carri do Brasso. A Carri do Brasso è molto bello. A Carri do Brasso è molto bello. A Rio de Janeiro. A Rio de Janeiro. A Portalecco è Curiciba. E ora fateci i napoletani. Senti, che ne pensi di fare un nuovo hashtag Pielo Ballone? Oh, non prendere in giro il tuo fidanzato. Io lo posso prendere in giro. Io lo posso prendere. Oh, lo devi prendere in giro. Dignelo, dignelo. Pielo Ballone, hashtag Pielo Ballone. From tomorrow, hashtag Pielo Ballone. A new hashtag Pielo Ballone, please. Oh, Ignazio, ora come ciliegina sulla torta, limitazione dei nostri fidanzati di Drago. Vediamo come fa Gianluca si raffa lavo quando lo vuoi. Pure Piero, mi raccomando. Non mi offendo perché lo fai benissimo. Infatti, ci scialiamo noi. Ok, guarda, questo è Gianluca quando fa periscope in selfie. Hi, everyone. Hi, everyone. We are in Atlanta. And this is Piero. No, no, look at me, look at me, Piero. Hi, everyone, how are you? This is Piero. And this is Ignazio. Buongiorno. Da Svitania. E mi da Svitania. Arrivederci, mondo. Vabbè, ragazzi, ora in effetti si è fatto un pochino tardi. Abbiamo sonno. Eh sì, voi continuate. Divertite, mi raccomando. Buonanotte. Buonanotte. Buonanotte, buonanotte Buonanotte Vogliamo la ninna nanna Ce l'ha cantata la ninna nanna Oh ninna nonna Questo bimbo a chi non do Vi cantiamo la ninna nanna Ninna nanna Ninna nanna Queste bimbe a chi lo do Gliele do Alla befana Se la tiene una settimana Glielo do al lupo nero Se lo tiene un mezzo intero Glielo do al grande volo Se lo tiene Se lo tiene Sempre in volo Sempre in volo, ciao Buonanotte, ti richiuto la panera a tardo? Si, quello che non ti dico mai C'è una cosa che mi sembra Comunque Spiterina cap Stacco io Ciao, buonanotte